dove devi andare che hai visto ora hai mangiato non sbattarti molto gente vuoi vomitare dove devi andare in lettiera piccolina sta ricercando se stupata che c'era sul tappetino è venuto in mente che vuole andare sul tappetino forse le occhie che bello questo tappetino che bello questo tappetino ve lo dicerete lo avvicinavo sul tappetino questo mi piace è stancato tutta questa strada si sei stancata è stancato